poesia fragilità silenzio sospetto si ascoltano le cicale che la città ha ingoiato un cielo inatteso ha spogliato le nuvole è sempre più scoperta e questa mia fragilità il raggio pigro del sole si dipana dalla finestra mostrando il nudo ballo delle sue particelle si poggia su dei fogli su una penna su una matita sul temperino ancora vestito con la gonna rossa e nera del faber castle appena temperato briciole di mina gli odori si annodano ai ricordi le lacrime trasudano fuori dai bordi si ascoltano le voci dei bambini setacciate dal tunnel del tempo il presente si fa passato una foglia ingiallita appesa ad un ramo senza età sventola quasi si aggrappa per non cadere in un abisso verde erba bene amici spero che questa poesia sia stata gradita e vi ringrazio perché siete sempre più numerosi nel seguirmi e ci vediamo presto alla prossima poesia ciao un abbraccio a tutti grazie a tutti